Pistols. Il pistols è l'esercizio dello squat ad una gamba eseguito senza l'aiuto di niente. Quindi non avrai il box e non avrai l'assistenza. Ti posizioni in piedi. Da questa posizione stacchi una gamba, ok? Dovrai mantenere l'equilibrio e da qua ti abbassi completamente. Quindi mi abbasso e da questa posizione mi risollevo. Le mani le puoi tenere davanti a te oppure anche ai fianchi. Ti abbassi e da questa posizione ti risollevi. Importante, quando spingi verso l'alto, di spingere il tallone contro il pavimento. Questo è molto importante. Se però noti di avere dei fastidi alle ginocchia, quello che ti consiglio è di optare per il pistol box o il pistol con assistenza.